Siamo oggi nell'aula ottagonale delle Terme di Diocleziano. Ho scelto questo posto per parlare per la prima volta per due ragioni. Una ragione è che siamo qua accanto alla testa monumentale del dio Asclepios, Esculapio, che è il dio della salute. Mi sembra, insomma, in questo momento complicato per l'Italia, per l'Europa, un buon auspicio, diciamo, perché la crisi sanitaria si risolva presto. La seconda ragione è che qui vicino c'è la colonna con una nave sopra che ricorda il gemellaggio tra la città di Roma e la città di Parigi. Il Museo Nazionale Romano è costituito da 4 sedi. Sono 4 sedi che sono musei molto importanti, ognuno è un museo importante, ma fanno parte di un grande museo che è il Grande Museo Nazionale Romano. Il progetto per questo Grande Museo Nazionale Romano è quello di rifare un percorso unitario tra queste 4 sedi con delle tecnologie anche innovative, e questo è molto importante in questo momento del blocco di nuovo del Paese e dell'Europa in generale, perché ovviamente saranno chiusi tutti i musei d'Italia e sarà chiuso ovviamente il Museo Nazionale Romano. E quindi dobbiamo, come è stato fatto già per il primo lockdown, sviluppare dei mezzi perché i visitatori possano accedere al museo anche senza venire nelle sedi. Quindi c'è un nuovo sito web del Museo Nazionale Romano che sarà arricchito man mano con delle interviste appunto di studiosi, per esempio. Il mio intento è di coinvolgere questo grande ambiente accademico scientifico nella elaborazione di un nuovo percorso didattico e scientifico che ovviamente si appoggerà su quello che è stato fatto. Ma c'è anche un'altra dimensione e sarebbe interessante poter creare una rete di questi grandi musei della romanità che si trovano tutto intorno al Mediterraneo. Questi sono praticamente i progetti, insomma, che si possono fare per questo grande Museo Nazionale Romano, ma ovviamente chiedono uno sforzo particolare, e questo sforzo lo possiamo fare tra l'altro perché entriamo in un periodo in cui il museo sarà chiuso, ma sarà chiuso per il pubblico, ma dentro il museo, dietro le quinte, c'è tutta una squadra con tante competenze che continuerà a lavorare e che permetterà di offrire al pubblico, quando le condizioni saranno di nuovo normali, un nuovo Museo Nazionale Romano dove si potranno vedere delle cose che mai sono state presentate, di ricchezze archeologiche e storiche che si devono far vedere al pubblico e che si faranno vedere al pubblico sia sul sito web del museo, sia nei social, nelle storie, nelle piccole storie che si vedono sui social, sia ovviamente quando il museo riaprirà nelle sale, nelle diverse sedi del museo.